finalmente dopo tanto tempo ritornate a suonare ad Alcamo e guarda caso proprio nella vostra contrada. Diciamo questa è la Repubblica di Sant'Anna, io amo definirla così perché è come se fosse un quartiere a sé di Alcamo, però lodevole l'iniziativa di questo comitato che si è costituito così, come dire, quasi casualmente ma con una grande voglia di fare, hanno messo su un bel po' di idee e si vede, non si era mai vista Sant'Anna così viva, così accesa, così con tutta questa gente che è venuta a visitare appunto questa Repubblica. Peppe, con quale canzone inizierete stasera? Vabbè, così rubiamo subito la sorpresa, ma comunque... Sarà lunedì? Ah già, è lunedì per quello possiamo dire. Sicuramente ascolterete Ciuri Ciuri come inizio di concerto. Che ben vengano queste manifestazioni. Sì, ma noi abbiamo sempre detto, voglio fare una piccola polemica come al solito, ma anche a livello nazionale. I tagli alla cultura sono secondo me una delle cose più sbagliate da fare perché... ripeto, questo è solo l'inizio, ma si vede già che cosa si è smosso davanti a una semplice serata e quindi c'è lavoro per tanti e penso che oggi in un periodo di crisi ci sia appunto necessità di portare avanti queste iniziative sia per far socializzare la gente, per farli svagare, ma anche per far smuovere anche un po' l'economia. Chi dedichiamo questa sera, questa serata? Sicuramente alla nostra Chiesa, Gesù Cristo Redentore, penso che meriti questo e a tutte le persone che si sono spese per realizzare questa bellissima serata. Anzi io così ne approfitto perché sono un po' timidi, io direi ragazzi venite un attimo qua. Bene, io dicevo a Maurizio che ben vengano queste manifestazioni perché hanno rianimato, diciamo, un quartiere non satellite ma che è già abbastanza popolato. Sì, diciamo che quest'anno è il primo anno e abbiamo intenzione di proseguire per gli anni futuri. Vediamo quello che ci mette, diciamo, il Signore, vediamo quello che ci dà. Le prospettive, vediamo stasera come riesce la situazione. Intanto io dico, mi permetto, avete già vinto perché avete creato una cosa che non c'era e la risposta la sta dando la gente a tutto quello che si vede in via John Kennedy e nella zona di Sant'Anna, quindi vi invito anzi a continuare. Diciamo che è una cosa nuova, abbiamo visto che ci sono diversi ragazzi che stanno, sì, quasi tutti, della zona, ma non solo della zona ma anche diciamo di fuori. Quindi. Forse si suspensato in litograzia, curi la giustizia si la pazza, nessuno